Tutto pronto? Si aprono le gabbie. Partiti i cavalli della sesta corsa del pomeriggio. Subito in evidenza Candidmenter che si porta a condurre nei confronti di Gilontic, altro che ha accettato la partenza. In terza posizione con la giuba bianca e verde troviamo Erfaina a precedere Key Lins in quarta, poi in quinta la giuba blu con il cap giallo di Zio Giancarlo a precedere zona d'ombra, poi alle sue spalle ci sono Scilò, Zacca Strada e anche Uncle Wood a completare il quadro dei partecipanti. Cavalli che hanno percorso la prima parte di gara nel medesimo ordine, sempre Candidmenter a dettare il ritmo nei confronti di Gilontic. In terza posizione c'è Erfaina, poi in quarta Zio Giancarlo a precedere anche Key Lins che invece gira stretto, poi zona d'ombra con ancora le sue spalle Scilò, poi Uncle Wood e Zacca Strada a completare il quadro. Si va così ad affrontare l'ultimo tratto della curva, siamo già addirittura d'arrivo, in vantaggio c'è Candidmenter superato all'interno da Key Lins, poi dal centro della pista Erfaina, Gilontic, Zio Giancarlo e via via tutti gli altri con cavalli che sono a 450 dal traguardo. C'è sempre davanti Candidmenter nei confronti di Zio Giancarlo, deve trovare lo spazio zona d'ombra, l'ha trovato in questo momento. Allora Candidmenter è davanti nei confronti in questo momento di zona d'ombra che gli fa lo scatto da di dentro, zona d'ombra, 200 dal traguardo, è passato in vantaggio. Ci prova Zio Giancarlo, ci prova ancora una volta Key Lins che rimane in quota negli ultimi 100 metri, zona d'ombra. Vince facilmente a secondo posto Zio Giancarlo e per il terzo Key Lins. Zona d'ombra, numero 6 dello schienamento a segno, rientrato bene, oggi la conferma, Germano Marcelli in sella, il training di Ciro Luong, i colori sono quelli della scuderia. Rosso-blu, 6 al primo posto, 4 al secondo, 9 al terzo, 6-4-9, è il verdetto provvisorio di questa penultima corsa da capannelle. Qui lo slomo che ritrae soprattutto zona d'ombra, facile alla meta. Come detto, vittoria numero 4 in carriera per il figlio di Desert Prince. Colori sono quelli della scuderia. Rosso-blu è tutto. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti